Martedì 10 ottobre, buongiorno Sicilia da Michele Cucuzza e da Angelo Gagliano. Oggi incontreremo un musicista e un fotografo che sono due glorie siciliane e poi ci occuperemo naturalmente degli sviluppi del caso Apostolico, anzi lo facciamo subito. L'ultimo a intervenire è stato il neo procuratore generale di Catania Zuccaro, che ha detto: nessuno attacchi la magistratura nell'esercizio delle sue funzioni. Intanto una nuova sentenza di un altro magistrato etneo sconfessa parte del decreto Cutro e quindi la polemica politica rimane aspra. Vediamo. Qualunque linciaggio è sempre da deprecare, qualunque linciaggio venga fatto, quindi immagini se posso approvare il linciaggio che viene effettuato nei confronti di un magistrato che fa il proprio lavoro e il proprio dovere. Sono nette le parole di Carmelo Zuccaro nel giorno del suo insediamento a procuratore generale di Catania, proprio in merito al linciaggio mediatico subito dalla giudice del Tribunale etneo Yolanda Apostolico dopo la sentenza emessa il 29 settembre che sconfessava una parte del decreto Cutro. Nessuno attacchi la magistratura quando esercita le sue funzioni, ha aggiunto Zuccaro. Si può dissentire, ma un'altra cosa è il sindacato che non può essere fatto sui giornali. È tutto nella giornata di un'altra sconfessione di parte del decreto che arriva con la sentenza di Rosario Crupi, altro giudice del Tribunale di Catania, che riguarda la non convalida del trattenimento di 6 migranti a Pozzallo disposto dal questore di Ragusa. È la parola illegittimità che lega le sentenze che hanno coinvolto fino ad ora 10 migranti in pochi giorni, secondo i giudici di Catania. Illegittimo il trattenimento di un richiedente protezione internazionale quando la domanda non viene esaminata al suo ingresso alla frontiera di Lampedusa. La richiesta sottoscritta a Ragusa in questo caso non può essere trattata come procedura di frontiera. Illegittima poi la richiesta di 5.000 euro ai migranti in cambio della libertà, fatto in contrasto con le norme europee. Il fronte giuridico vive però sullo sfondo del polverone agitato dopo la diffusione dei video, 3 al momento, legati alla stessa manifestazione del 2018 al porto di Catania sul caso Diciotti, in cui prese parte la giudice Apostolico. È proprio l'ultimo tirato fuori dalla Lega, dove la giudice ripresa accanto a marito Massimo Mingrino, funzionario del Tribunale di Catania, mentre batte le mani al grido "siamo tutti antifascisti", ha rinfocolato gli attacchi social del ministro Salvini. Esaurito il mistero sull'autore delle immagini, che sono di un carabiniere che allora era in servizio a Catania e per il quale l'Arma ha aperto un fascicolo disciplinare, l'anello mancante resta il come siano finiti nelle mani del ministro delle infrastrutture i video in oggetto. Tanto nella notte ci sono stati nuovi sbarchi a Lampedusa, sono arrivati 87 migranti su 4 imbarcazioni, 6 dei quali sono stati recuperati sull'isolotto di Lampione, tra loro anche un invalido che è stato portato al poliambulatorio. I 4 gruppi, fra i quali molte donne e bambini, sono stati trasferiti nell'hotspot di Contrada e Miriacola, dove al momento si trovano 330 extracomunitari, ma 180 sono in partenza. Resta solo sulla carta la riforma della sanità immaginata in Sicilia con i fondi del PNRR. In realtà mancano i soldi per dare vita a 6 nuove aziende ospedaliere. Tutto per il momento è bloccato. Vediamo. Stop al progetto di addio agli ospedali di piccole dimensioni gestiti dalle ASP, la fuga di notizie su una bozza di riforma della sanità in Sicilia che altro non era se non l'applicazione delle disposizioni previste dalla nuova sanità disegnata in base ai fondi del PNR ha fatto esplodere la polemica. Diffusa l'idea, piovono gli attacchi sull'aumento da 18 a 24 delle poltrone da manager. Ma per far questa riforma mancano le risorse, non basta la chiusura dei 7 articoli del DDL che individua le risorse nel Fondo Sanitario Regionale. L'aumento dei manager comporterebbe anche l'aumento dei direttori sanitari e amministrativi e dunque una spesa insostenibile per una sanità già non semplice da gestire con le risorse esistenti. Da una parte però c'è la CGIL che spara ad alzo zero, dall'altro la funzione pubblica CISL che applaude alla smentita dell'assessore e si dice pronta a trattare, nel mezzo il sindacato autonomo CIMO. La CIMO non è completamente contraria a questa ipotesi di scorporare gli ospedali dalle ASP. Le ASP sono aziende territoriali che devono occuparsi di territorio, solo che noi vorremmo un passaggio, un tavolo dove discutere le eventuali problematiche che si verrebbero a creare per i piccoli ospedali che non possono non essere
messe sotto attenta osservazione per evitare che la gente abbia dei disservizi. L'idea embrionale prevede che le aziende sanitarie resterebbero 9, una per provincia, ma si occuperebbero soltanto di assistenza territoriale, mentre gli ospedali uscirebbero dalle ASP. Nelle 3 città metropolitane verrebbero tutti accorpati ad aziende esistenti, mentre nelle 6 restanti province, Caltanissetta, Enna, Agrigento, Trapani, Ragusa e Siracusa, nascerebbero aziende ospedaliere provinciali. Ma per farlo, come detto, non ci sono i soldi necessari a pagare i manager e questo sembra mettere la parola fine all'idea, almeno per il momento. Vediamo con Angelo Gagliano allora la rassegna stampa siciliana. E allora andiamo a vedere subito i temi della giornata. Abbiamo subito parlato, stiamo parlando ancora come dicevamo, di sanità siciliana. Allora il Giornale di Sicilia stamattina: un tesoretto per gli ospedali, questo è il titolo scelto. 300 milioni disponibili per finanziare 42 progetti presentati dalle aziende sanitarie. A Trapani e Palermo gli stanziamenti più consistenti e chiaramente all'interno troverete anche tutti gli interventi previsti grazie a questo tesoretto. L'elenco è stato inviato a Roma per l'ultimo sì, poi gli appalti. Intanto il governatore Schifani ci chiederemo tempi brevi per rendere le strutture più moderne ed efficienti. Questo è il titolo scelto dal Giornale di Sicilia a proposito della sanità in Sicilia. Poi altre vicende che sono sempre siciliane, perché Fincantieri costruirà un traghetto interamente a Palermo. È stato ordinato dalla Regione una commessa da 120 milioni, sarà pronto nel 2026, boccata d'ossigeno per lo stabilimento. C'è il caso anche sul Giornale di Sicilia del rettore di Messina, l'Università di Messina. Non c'è più serenità, il caso rimborsi, si dimette dunque il rettore Cussocrea. La decisione dopo le accuse che sono state lanciate da un sindacalista. Non manca la cronaca regionale, lo leggiamo insieme: un albero si schianta sull'autostrada, ha perso la vita un medico vicino a Cefalù, l'ipotesi danneggiato dai roghi, e quindi poi c'è stato il crollo di quest'albero. Ma ci sono altre notizie anche di carattere internazionale sul Giornale di Sicilia, che ha una fotonotizia per riportarci a quanto sta avvenendo in Medio Oriente. Gaza è stretta in una morsa, Israele prepara l'invasione, prosegue la controffensiva dopo l'aggressione a sorpresa, 2 italiani tra gli ostaggi, la colonna di tank verso il confine, richiamati 300.000 riservisti, mentre Hamas lancia ancora razzi su Tel Aviv e si aggrava il bilancio delle vittime da entrambe le parti. C'è un'impennata intanto dei prezzi di gas e petrolio che fra poco andremo anche a vedere. Questa è la prima pagina del Giornale di Sicilia, con la quale ci siamo riallacciati al tema della sanità. Ma intanto siamo adesso alla Sicilia di Catania, che ha in apertura questa foto notizia incubo strisciante, pubblica stamattina il quotidiano catanese. Israele si prepara a invadere Gaza da terra, Hamas minaccia di uccidere gli ostaggi, italiani in fuga dalle zone calde, ci sarebbero 2 ostaggi. Ma intanto le altre notizie: video al porto, atti a Catania, dopo gli attacchi dal palco c'è il disgelo tra Musumeci e Mignemi, e poi l'affare rimborsi, Messina ancora veleni, il rettore si dimette, fango sull'università. Anche qui ritroviamo la vicenda del medico morto in autostrada a causa della caduta di un albero. Il medico pendolare si è schiantato sulla A20. E ricorderete certamente tutti la vicenda del siracusano Sceri. La morte di Sceri, lo dicono i giudici nelle motivazioni della sentenza che condanna dei militari, un muro di omertà, questo scrivono i magistrati che hanno depositato quelle che sono le motivazioni di questa sentenza. E poi una
una iniziativa che riguarda i giovani che sono stati in qualche modo coinvolti da Fedez. C'è un boom di giovani donatori di sangue, tutto questo a Milano, e l'effetto Fedez dopo il suo appello. Il Nobel dell'economia alla passionaria dei diritti delle donne sui posti di lavoro e quindi riconoscimento alla studiosa del gender gap. Tecnicamente questo è quello di cui si è occupata per l'appunto la nuova premio Nobel. Poi a Catania un paio di notizie: sfugge alla polizia e ha travolto uno studente, era uno spacciatore, la persona che fuggiva. E poi ancora mafia, arrestato un boss dei Laudani, deve scontare un residuo di pena. Ma adesso andiamo a vedere le pagine interne del giornale, torniamo al video della giudice al Porto, atti a Catania, ma per poco. La Procura di Roma ha trasmesso il fascicolo, ma lo stesso finirà a Messina. Il ministro Piantedosi: nessun dossieraggio, Zuccaro, lei ha fatto il suo dovere. Ma intanto c'è il retroscena, eccolo qui. Colombe in volo, un caffè fra Musumeci e il giudice di sinistra, questo è il punto interrogativo. Miniemi nel mirino delle accuse del ministro, i post politici su Facebook, la vendetta in CSM e la telefonata di Disgelo. Questo è quanto racconta Mario Barresi stamattina nel suo approfondimento sul quotidiano La Sicilia. E sempre restiamo sul quotidiano La Sicilia: i veleni di Messina, il rettore lascia, la bufera all'università, Cuzzo Crea, che è anche il presidente dei CRUI, cioè praticamente dei rettori italiani, si dimette dopo lo scandalo per i suoi rimborsi, oltre 2 milioni di euro nel periodo 2019-2023. E ancora torniamo alla cronaca: si schianta con l'auto contro un albero sulla carreggiata, incidente sulla 20, la vittima un medico legale che ogni giorno faceva 240 km per andare al lavoro. Ancora dalle pagine interne della Sicilia: i giudici, un muro di omertà dietro la morte del Parà Scieri. Leggiamo ancora qualche passo: comportamenti singolari ed equivoci con protagonisti gli uomini della catena di comando ebbero quale oggettiva conseguenza il volontario e deplorevole ritardo con cui si arrivò a rinvenire il cadavere di Emanuele Scieri. Questo è un passo delle motivazioni con cui i giudici hanno condannato gli autori, quelli che sarebbero gli autori di questo delitto. Scatta l'effetto Fedez, giovani in fila per donare il sangue, l'iniziativa dell'Avis. E chiudiamo con il giornale che riguarda ovviamente la Sicilia, con la pagina di Catania: una città più sicura e piena di turisti. Questo è il virgolettato, forum in redazione alla Sicilia con il sindaco Enrico Trantino, il bilancio dei primi 100 giorni da sindaco. Dobbiamo eliminare le incrostazioni che da 30 anni bloccano il comune. Sono le parole del primo cittadino di Catania. Però la notizia di cui abbiamo già letto in prima pagina: via Capopassero, per sfuggire alla polizia travolge universitario, lo studente in scooter come l'investitore è stato trasportato in ospedale ma non corre il pericolo di vita, tumulti e agente colpito al volto quando si è cercato di bloccare la vedetta dei pusher. È successo in via Capopassero. Lasciamo la Sicilia, adesso vediamo la prima pagina dell'edizione di Palermo di Repubblica. Un'altra morte evitabile, si riferisce evidentemente al medico sull'autostrada della vergogna. Il crollo di un pino tra Cefalù e Campofelice uccide un medico, 8 gallerie e 22 viadotti insicuri. Nel 2021 il Ministero chiese la chiusura, intanto il Consorzio regionale naviga tra clientele e inchieste. Questo è quanto stamattina scrive la Repubblica nell'edizione di Palermo. E poi ancora lo scandalo all'Università di Messina, la città dov'era, sfogo del sindacalista che ha denunciato tutto. E sempre sulla prima pagina vedete la fotografia che riguarda chiaramente Palazzo d'Orleans, si illumina per Israele. Questa è la foto con chiaramente la croce di David con il simbolo di Israele per l'appunto che illumina la facciata. Poi
Nelle pagine interne possiamo leggere ancora: nell'autostrada della vergogna, emergenza Palermo-Messina, l'ultima tragedia evitabile, anche un albero può uccidere. La vettura del medico, 43enne schiacciata da un pino tra Cefalù e Campofelice, 8 gallerie, 22 viadotti giudicati insicuri. Nel 2021 i tecnici del Ministero scrissero chiudetela, e intanto però ancora non si è fatto nulla. Abbiamo il tempo ancora per approfondire qualche notizia sempre dalle pagine interne, perché si parla di sanità ancora, riforma e poltrone, lite nella maggioranza, ora l'assessore Volo frena, Schifani non vuole sorprese durante l'approvazione della finanziaria all'ARS, l'ipotesi di rinviare tutto all'inizio del prossimo anno dopo le europee per cercare di trovare evidentemente un accordo nella maggioranza. E poi la notizia di cui ci siamo anche occupate, cioè la crisi all'università, lo scandalo all'Università di Messina. Questo è lo sfogo del sindacalista che ha denunciato proprio lo scandalo del rettore. Il segretario della Gilda Paolo Todaro, dopo le dimissioni di Giuseppe Cuzzocrea, ho fatto il mio dovere, queste sono le sue parole. E c'è la regione che in qualche modo cerca di rilanciare i cantieri navali di Palermo, la commessa, la regione si fa costruire un traghetto, Fincantieri investiremo su Palermo, la nave costerà 120 milioni di euro, è la prima volta in Italia che un'amministrazione locale diventa armatrice, verrà utilizzata per le isole minori, sarà a basse emissioni e verrà gestita dalla società vincitrice del bando. Il tempo di andare a vedere anche la Gazzetta del Sud, eccolo qui, il titolo: Messina si dimette Cuzzocrea, basta con la macchina del fango, queste sono le sue parole. Ora si accelera per le elezioni, bufera all'università, il rettore lascia dopo le polemiche sui rimborsi e sui pagamenti alla sua azienda agricola. Foto e notizie che ci riporta in Medio Oriente, Israele si appresta all'invasione di terra, Gaza ha le ore contate. E poi ancora il PG di Catania difende Apostolico, migranti di Pozzallo, parla Zuccaro, ha fatto il suo dovere. E poi, dopo l'appello lanciato dal rapper Fetto Fedez a Milano, che fila per donare il sangue. Mi fermo qui. Tra poco la rassegna stampa nazionale, facciamo una breve pausa. Buongiorno Sicilia. Sicilia da Michele Cucuzza e da Angelo Gagliano, che prosegue con la rassegna stampa nazionale. La rassegna stampa nazionale che inevitabilmente ci porta a quanto sta avvenendo in Medio Oriente. Il Corriere della Sera pubblica: assedio totale a Gaza, stop a cibo, luce e benzina, Netanyahu dobbiamo entrare, ostaggi Hamas, basta raid o li uccidiamo, i morti israeliani saliti a 900, la strage poi al mercato in Palestina, riservisti anche dall'Italia, il caso degli studenti che celebrano l'attacco. Questo è quello che scrive stamattina il Corriere, che poi ha anche questa foto che ci riporta chiaramente la drammaticità delle esplosioni e degli attacchi, ansia per i prigionieri, c'è una coppia italiana, e poi spie infedele e sviste, gli errori del Mossad, che praticamente è stato in qualche modo ingannato. E poi le altre notizie di economia: il PNRR, l'Unione Europea versa la terza rata da 18,5 miliardi e quindi l'Italia incassa queste altre risorse. L'annuncio della portavoce della Commissione Europea: ad oggi Bruxelles ha erogato a Roma 85,4 miliardi, la Premier Meloni, un passo importante, l'Italia torna a credere nelle sue capacità. Poi il ricordo di Mattarella del Vajont, pesanti responsabilità, dice il Presidente della Repubblica. E lasciamo la prima pagina del Corriere, ma il tema non cambia a proposito di quanto accade in Medio Oriente. Assedio a Gaza, e vedete questa nuvola che si alza praticamente in cielo. Israele
invia i tank al confine e isola la striscia tagliando le forniture di elettricità ed acqua. I raid fanno oltre 600 morti al confine libanese, scontri con Hezbollah, sono 900 le vittime della strage jihadista, trovati i corpi di 1500 terroristi. Hamas minaccia di uccidere gli ostaggi e risultano dispersi 2 italiani. Questa è la situazione. Intanto il fronte sud, quei 108 cadaveri dentro il kibbutz sono stati ritrovati, dunque tantissimi corpi senza vita. Poi ancora dalla prima pagina Claudia Goldin premiata per gli studi sul gender gap, praticamente sulla differenza salariale, questo è il Nobel per lei. E poi ancora Emma Bonino, dopo 8 anni guarita dal tumore, quindi una bella vittoria. Scandalo rimborsi, si dimette il rettore di Messina. Questi sono i fatti sulla prima di Repubblica. Siamo adesso invece sulla Stampa di Torino. Vedrete morire gli ostaggi, questo è il virgolettato. Hamas, stop ai raid, o filmeremo l'esecuzione di tutti, assedio totale a Gaza, tagliate luce, acqua, cibo, praticamente è un isolamento totale. Sparita una coppia di italo-israeliani, erano a kibbutz, 1000 connazionali riservisti pronti a partire. Poi la strage ancora invece di Caselle, senza la mia Laura il futuro non c'è più, voglio incontrare il pilota delle Freccia, parlare alla mamma della piccola che ha perso la vita nel disastro aereo avvenuto vicino all'aeroporto di Torino con una freccia tricolore, una delle frecce tricolori che è precipitata. Banca Italia, manovra troppo ottimista, questo e il commento. Il costo del super bonus arriverà a 130 miliardi, l'Unione Europea versa la terza rata del PNRR. Poi ancora la Goldin, premio Nobel, che riscatta le donne. E intanto volano il gas e il petrolio, l'Europa paga il conto piuttosto salato, alla fine pagheremo tutti noi con le bollette. Adesso c'è Avvenire, ancora morte in Israele. A Gaza, assedio al buio, salgono a 900 le vittime del brutale attacco di Hamas, i carri armati pronti a entrare nella striscia dove gli uccisi sono 700. E ancora l'incubo dei 130 ostaggi, coppia italiana manca all'appello, la Chiesa, Parolin, attacco spregevole, Papa e CEI, sforzo per la pace, le ombre di Teheran e il rischio di una guerra totale. Questi sono alcuni dei punti. Intanto da un punto di vista militare, una portaerei USA nel Mediterraneo, 5 errori dell'intelligence israeliana che è stata presa di sorpresa. E ancora Piantedosi, così cambiamo l'approccio sui migranti, sentenze eccessive, l'intesa dell'Unione Europea supererà le regole di Dublino. Queste sono, diciamo, le indicazioni che arrivano dal Ministro dell'Interno. Lasciamo anche Avvenire, siamo adesso sul Fatto Quotidiano. Anche il Fatto stamattina apre con la fotonotizia proprio sulle vicende in Medio Oriente. Israele attacca Gaza, ostaggi, rischio di strage, la controffensiva isolata la striscia, 900 morti israeliani, 560 palestinesi. Hamas dice li uccidiamo, assedio senza strategia, giornali e società civile, democrazia difettosa. Queste sono le notizie che leggiamo dal Fatto Quotidiano. Adesso passiamo al Messaggero. Il ricatto degli ostaggi è una foto davvero forte, drammatica. Hamas minaccia Israele, ogni attacco ai civili uccideremo un prigioniero. Gaza assediata, Netanyahu a Biden, entriamo. Quindi diciamo che l'intenzione è quella di andare proprio ad occupare la striscia di Gaza. Poi ancora comuni, la fuga dei dipendenti, in 14.000 lasciano il posto fisso, paga più bassa degli statali, l'età media degli enti locali supera i 50 anni. Questa è una fotografia poi di quella che è l'Italia
proprio in quello che è il territorio, proprio negli enti locali e nelle strutture che ogni giorno ci sostengono, ci accompagnano. Zaki sputa sull'Occidente, questo è il titolo forte invece del giornale, frase shock contro Israele, Netanyahu serial killer, dispersi 2 italiani, la Meloni Hamas criminale, studenti a Milano, che bello, brucia Tel Aviv. E ancora il migrante assassino in libertà, la storia di un marocchino espulso 2 volte, ma ancora nella penisola, sentenza shock, e a Milano un intero quartiere sotto scacco di una moschea. Sono le vicende che vengono raccontate dal giornale questa mattina. Adesso il manifesto, sangue su sangue, il titolo scelto che accompagna questa foto con un carro armato nel deserto alla rave in Gaza. Sono almeno 900 gli israeliani uccisi da Hamas, la vendetta arriva a Gaza che è isolata al buio, e bombe a tappeto anche su un campo profughi, 700 vittime, Tel Aviv avvia l'invasione via terra dagli Stati Uniti all'Europa, quasi nessuno chiede di fermarsi. Lasciamo adesso il manifesto, andiamo a leggere invece l'Unità. È partito l'antiterrorismo, assomiglia al terrorismo, il sonno della politica genera mostri. Queste sono le riflessioni di Piero Sansonetti questa mattina su l'Unità. Ancora l'Osservatore Romano, la guerra è una sconfitta, l'Angelus, l'accorato appello del Papa perché ci sia pace in Israele e in Palestina. Israele dichiara lo stato di guerra, prepara l'operazione via terra contro Gaza, quasi 1500 i morti accertati sui 2 fronti, le sirene suonano di nuovo anche a Gerusalemme, quindi è un campo di battaglia su tutti i fronti. Altra prima pagina, stavolta quella del Sole 24 Ore, i venti di guerra gelano la crescita, Israele, Gaza resterà senza acqua, cibo e luce da Hamas, altre minacce e dunque poche speranze perché si possa trovare, non dico un accordo, ma comunque una de-escalation, anziché invece si va verso invece una escalation totale di questo conflitto. Leggiamo anche la prima pagina della Verità, eccola qui. Ora li chiamano fascisti, ma sono comunisti islamici. L'Occidente è di nuovo sotto attacco. Di fronte all'orrore il PD deve dissociarsi da Hamas, l'espediente bollarla come estrema destra. Insomma, sono poi prese di posizione. Ogni quotidiano ha le sue idee. Adesso vediamo la prima pagina e cambiamo con questo tema, la polveriera Ilva. Siamo sulla Gazzetta del Mezzogiorno, sciopero di 24 ore il 20 ottobre, blocchi a Taranto, bracciante morta di caldo, IPM presenta ricorso. Quindi altri temi anche sui quotidiani di questa mattina. Leggiamo anche il dubbio, decreto Cutro, arriva una nuova bocciatura, siamo sul dubbio che poi torna ovviamente anche su Gaza, assedio totale, Israele taglia la luce e prepara l'invasione. E poi mafia e appalti, vedi? Chi ha paura dell'audizione dei Borsellino? Il fatto di sicuro, questo è un attacco evidentemente diretto, beghe evidentemente tra quotidiano o tra direttori, staremo a vedere. Poi leggiamo anche il Tempo di Roma. Gaza sotto assedio, conflitto in Medio Oriente, Israele bombarda la striscia, mobilitati 300.000 riservisti. No, non lo stiamo vedendo. Non lo stiamo vedendo, evidentemente non ha cambiato il quotidiano, siamo rimasti sul dubbio. Comunque leggiamo che Gaza è sotto assedio. E poi una curiosità, vedremo se riusciamo in qualche modo, eccolo qui, adesso torna, lo possiamo vedere, sì, il Covid irrompe al Sinodo in Vaticano, sono 118 i vescovi assenti per contagio. Questa è una curiosità che leggiamo per l'appunto dal Tempo di Roma. E poi c'è una... Sì, dice il Papa, è il primo che sta a baciarmi la mano, fa la fine della cinese. Stamattina
Vai, lasciamo stare, ci fermiamo qui. Va bene, pausa, adesso guardiamo il tempo e poi subito dopo il primo dei nostri argomenti un incontro con un musicista di grande successo, un direttore d'orchestra. State con noi, buongiorno Sicilia. Bentrovati ad un nuovo appuntamento con Trebi Meteo. La pressione atmosferica resta alta anche martedì 10 ottobre sulla nostra penisola. Questo comporta stabilità ed ampi spazi di cielo sereno, da nord a sud sulle isole maggiori. Entriamo più in dettaglio ed osserviamo cosa ci attenderà sulla Sicilia. Una giornata di martedì dai connotati ancora estivi, ebbene tanto sole e clima caldo nelle ore pomeridiane. Le temperature massime di fatti nelle diverse località saranno prossime ai 27-30 gradi, aria un po' più fresca nella notte e all'alba, ma i valori minimi restano compresi fra i 16 e i 20 gradi. Uno sguardo a cosa ci attenderà nella giornata di mercoledì. La pressione atmosferica sarà ancora alta, a garanzia di stabilità e cieli sereni tersi sull'isola. La ventilazione sarà ancora in prevalenza debole, le temperature diurne elevate per il periodo, nuovamente abbondantemente oltre i 25 gradi un po' ovunque. Ulteriori dettagli ed approfondimenti in merito per sapere quanto durerà tale fase sull'app di Trebi Meteo. De waar is dat ze straat in de Vidania? Dat is het boos in de straat, no. Russo. Tedesco. No, russo. Russo, niente. Formiamo così sempre nella vita, perché si chiama sale. Che sale dovrebbe essere così. Questo già un pochettino, così. ma che bontà! Ma che bontà! La zucchina no. E allora? La smettete di litigare tutte e due? Quando si mangia? Tutti i giorni su Antenna Sicilia. Confermo, tutti i giorni prima del TG c'è chi la vuole cotta alle 12.30 e alle 19 su questa rete, naturalmente Antenna Sicilia. Adesso do il benvenuto al maestro Paolo Lirosi. Buongiorno. Che è un musicista catanese di grande successo, è stato recentemente direttore d'orchestra alla 10ª edizione di Buon compleanno Mimì al Manzoni di Milano. Che esperienza è stata? È stata un'esperienza davvero molto bella, interessante, arrivata all'ultimo minuto, perché è arrivata proprio sul rush finale in estate. Ho ricevuto questa chiamata dalla produzione, eravamo in pieno tour già con i nostri spettacoli e mi è stato chiesto insomma di fare questa bellissima esperienza, dove la prima cosa che ho pensato, come spesso faccio quando me ne danno l'opportunità, è quella di coinvolgere tantissimi siciliani, quindi i miei musicisti, e portarli su per questa esperienza che già comunque avevo vissuto qualche anno fa con il coro. Avevo fatto un coro per il teatro invece diciamo nuovo quella volta, non era al Manzoni, dove abbiamo fatto un medley dei brani di Mia Martini. Questo è un progetto tra l'altro che io diciamo seguo di Mia Martini da tantissimi anni, grazie anche al direttore artistico musicale di Radio Italia Antonio Vandoni, e da lì poi insomma negli anni sono rimasto legato, e questa chiamata forse è stata un po' un insieme di energie positive che mi ha dato l'opportunità di fare questa bellissima esperienza. Stiamo vedendo qualche immagine, c'erano Tino Mancino, Ermal Meta, i Comacose, Mario Venuti, Gaia, questi musicisti sono tutti di altissimo livello. Ci dice qualcosa di loro, ci racconta un po' che Ma esperienza. allora la cosa interessante è stata quella di diciamo, avere come se fossero 8-9 concerti tutti concentrati nella stessa serata, perché ovviamente ogni artista ha uno stile diverso e quindi devi essere bravo a cogliere le sfumature degli artisti su 2 brani che abbiamo preparato del loro repertorio e poi uno di Mimì. Quindi è stato bello, anche è stata una bella sfida a livello musicale dove ti dà l'opportunità di metterti un po' alla prova, perché il nostro mestiere continuamente ci mette alla prova e capire un attimino anche le nostre potenzialità, e quindi è stato bello incontrare tutti loro. Alcuni già li conoscevo, altri un po' meno, ed è stato davvero emozionante condividere il palco insieme a tutti loro. Tutti rimpiangiamo Mia Martini, ma ognuno di loro la interpreta in un modo personale. Sì, anche perché comunque, come sempre accade, i grandi artisti hanno sempre, diciamo, un po', vengono interpretati un po' anche in base alle proprie coscienze, diciamo così, quindi diciamo non sempre accade che cogliamo la vera essenza dell'artista, come accade anche con Mia Martini, perché ci sono spesso questi pareri contrastanti dove qualcuno ne ha parlato sempre in modo un po' negativo. Io devo dire che anche conoscendo la famiglia e quindi i racconti anche più vicini, ho avuto anche la fortuna di capire la bellezza dell'artista a livello proprio umano, e quindi per me questo è ancora più bello. Sì, non c'è il minimo dubbio.
Dunque lei ha un curriculum di tutto rispetto, ha fatto collaborazioni con Morgan, leggo Dolce Nera, Zarrillo, Riccardo Fogli, è stato al Festival di Sanremo. Qualche anno fa questa bellissima esperienza ho portato, servivano delle voci di bimbi per accompagnare la versione nuova di Sandra Milo fatta da un artista che ha imitato appunto Sandra. Serviva appunto fare questo sketch carino dove c'erano diciamo i volti delle persone anziane, chiamiamolo così, mature, e poi queste voci da bimbi, quindi questi cantanti che dovevano un po' emulare i bimbi. È stato carino perché il lavoro è stato anche abbastanza tortuoso, devo dire, però è stata un'esperienza sicuramente importante. Saremo sicuramente, ma poi ha fatto Ti lascio una canzone, Io canto, Castrocaro, Prodigi All Together Now, Voice of Italy, Voice Kids Malta. Ma diciamo che come sempre, quello che dicevo in apertura, è bello dare l'opportunità a tantissimi giovani siciliani, anche meno giovani devo dire, per alcune circostanze, quello di prendermi un po' questo carico, questa responsabilità di dar loro un'opportunità che poi devo dire è condivisa benissimo, e poi tutto questo mio, come dice lei, curriculum lo devo sicuramente anche alla bravura e alla capacità di poter cogliere bene quello che viene proposto. La sua abilità soprattutto. Ci racconta un po' la sua storia, la sua carriera, come è cominciato tutto? Ma la mia carriera, credo, come tantissimi musicisti, inizia da piccolo, quando succede una cosa che adesso invece è inversa, quella di non voler mangiare. Io per, diciamo, amante di musica, i miei genitori mi dicevano: se vuoi comprare la batteria, perché il mio primo strumento è stato questo qui, che poi non ho mai utilizzato, devi mangiare perché altrimenti niente musica. E quindi loro si mettevano d'accordo anche durante i nostri viaggi con i camerieri di turno dei ristoranti, per poi raccogliere questi punti famosi e poi avere la batteria. La musica è stata sempre dentro di lei, la assolutamente sua passione. Sì, è stata la mia passione. Ma in famiglia? Allora, il mio bisnonno, diciamo, lo dico spesso questa cosa qua, sembra un passaggio di testimone, perché io sono nato nell'anno 1980 e lui, il mio bisnonno, che era l'unico musicista in famiglia, mi ha dato è stato un passaggio di testimone, perché lui, diciamo, è andato via un mese circa prima, e subito dopo, insomma, c'è stata questa nascita mia che ha portato in famiglia, ha riportato, forse ha continuato la parte musicale. Quindi sono felice perché tuttora accade anche che, pensate un po', in una casa di famiglia, in una villa di famiglia, ho aperto una nuova sede della mia accademia, dove tantissimi giovani vengono lì, abitano anche lì, perché c'è possibilità anche di avere gli alloggi da quelle parti. Questo è a Lico di Eubea, in provincia di Catania, la parte più bassa, appunto, certo. Diciamo, esatto. E poi ovviamente abbiamo una sede anche qui su Catania, però diciamo che quello che è un po' la famiglia, i valori sono sempre rimasti, e devo dire che secondo me sono la mia forza principale. Io volevo chiedere, un profondo conoscitore chiaramente della musica, di quello che poi sono le qualità dei ragazzi che si avviano verso il canto in Sicilia, ma c'è una trasformazione, perché a un certo punto in Sicilia, Catania in particolare, la culla, no, di un certo tipo di musica, il rock, verso dove stiamo andando? Allora, la musica è ciclica come le mode anche, e cambia tutto, cambia anche in base un po' al tessuto sociale, questo dobbiamo anche ammettere. Forse un po' oggi i giovani sono un po' così presi di mira perché dicono che non fanno della musica, della bella musica. Rap, trap. Sì, dico però che alla fine oggi la musica è un po' più comunicazione, un po' più immagine, un po' meno altro. Però devo ammettere, anche perché sto molto a contatto con i giovani che hanno tantissima capacità, tantissima qualità, la cosa che forse dovrebbero un attimino ogni tanto, ma è quello che un po' dico a loro, è quello di attenzionare più la parte culturale, la parte, diciamo, quella del conoscere, del non fermarsi, diciamo, alle prime conoscenze. Questo forse un po' i giovani oggi ogni tanto peccano in questo, ma devo dire che, a differenza forse di tantissimi anni, quando c'erano degli artisti che arrivavano
arrivavano, cito grandi anche Morandi e altri, è vero che arrivavano lì davanti alla Camera e avevano dei brani magnifici, però a livello forse scenico erano mancanti, spaesati un po'. molto, cosa diversa che adesso vedi dei giovani che arrivano sul palco e sono... Lei ha vinto tra l'altro il premio Paolo Frontini, ha vinto il premio Sicilia 21ª edizione, insomma complimenti, ha un curriculum di tutto rispetto, ma è stato difficile o è stato facile? Perché tante volte noi ai giovani diciamo credete nei vostri sogni, ma poi non è sempre così facile credere nei propri sogni. Lo ripeto, devi studiare, devi essere curioso, non devi smettere mai di pensare che dall'altra parte c'è chi ne sa più di te. Questa secondo me c'è un po' di modestia, ma anche dedizione, impegno. Dedizione, impegno e vedere la musica come è realmente, qualcosa che devi approcciare soltanto attraverso un impegno che deve, come dico spesso io, anche abbandonare come facciamo quando facciamo le prove, quando lavoriamo l'orologio. Cioè, se hai una passione davvero importante, a volte purtroppo anche la famiglia ne piange le conseguenze, però bisogna essere bravi anche a bilanciare le cose e a capire che ci sono dei momenti dove devi essere più bravo e più forte, diciamo anche delle paure, perché spesso nel nostro mestiere ci sono anche delle tensioni. Però è bello ma un così. maestro ha delle preferenze? Lei ha delle preferenze? Ma guardi, io inizialmente quando 20 anni fa iniziai anche ad insegnare avevo questa cosa qui, un po' di avere delle preferenze, quindi avevo la musica pop, diciamo classica italiana, che era ovviamente i grandi cantautori, erano un po' la mia ispirazione. Adesso devo dire, grazie ai giovani appunto, ho aperto tantissimo proprio la mia conoscenza verso questa musica diversa, questo modo diverso di far musica, e quindi oggi non credo più di avere una passione verso qualcuno, verso un altro. Certamente. L'ultima domanda che le faccio: prossimi progetti, dove la potremo... Allora, intanto i prossimi progetti, stiamo programmando una tournée invernale, stiamo un attimino capendo cosa accadrà, perché devo dire che anche quest'anno abbiamo notato che si sono aperte tantissime possibilità per fare dei nuovi concerti. Però c'è stato un po', credo, un po' di fermo sulla vendita dei biglietti, sugli sbigliettamenti. È stata una stagione un po' particolare su questa cosa qui, quindi stiamo attenzionando un po' questa problematica, diciamo così, piccola problematica. Stiamo programmando comunque una tournée con tantissimi artisti nazionali, come spesso facciamo, non soltanto il mondo della musica, ma anche dello spettacolo, quindi dello show. E poi in tutta Italia? Sì, noi principalmente ovviamente qui facciamo in Sicilia, perché appunto viviamo qui e lavoriamo tanto per la nostra regione, però ovviamente ci spostiamo e non staremo fermi soltanto qui. E poi l'ultima cosa che è molto bella per la nostra Sicilia, lo posso già ufficializzare: abbiamo stretto un accordo insieme alla mia accademia, che è la Meo School, insieme alla St. Louis di Roma, dove tutti coloro i quali ne avranno voglia potranno iscriversi tramite la nostra accademia e poi accedere di diritto alla St. Louis, ovviamente attraverso gli esami. Qual è l'indirizzo della sua accademia? Allora, l'indirizzo della mia accademia appunto si trova a Lico di Eubea, questa cittadina. E sulla rete come si cerca? Meo School, è molto, molto facile, poi su Catania, zona Trappeto. E lei rimane a Catania, vive a Catania? Io vivo a Catania. Fantastico, complimenti anche per questo al maestro Paolo Lirosi. Grazie a voi. Complimenti, grazie. Alla prossima, ci rivedremo al suo prossimo successo. Adesso ci fermiamo, facciamo una breve pausa e poi parleremo del caso apostolico. State con noi, buongiorno Sicilia. L'argomento di cui parlano tutti i giornali, televisioni, addetti ai lavori e non soltanto, ormai è diventato il caso apostolico, dal nome della magistrata catanese che ha bocciato una parte del nuovo decreto Cutro sui migranti. Il nostro ospite è l'avvocato Luigi Maria Vitali, che è segretario nazionale di Azione Forense e che ci aiuterà un po', se lei è d'accordo avvocato, a fare il riassunto delle puntate precedenti, oltre che naturalmente a vedere quali possono essere le prospettive, cosa potrebbe capitare nelle prossime ore. Cominciamo dall'inizio, avvocato, brevemente naturalmente. Certo. Che cosa non andava bene negli articoli bocciati? Cosa ha notato la magistrata? Il magistrato ha notato una contrarietà alla normativa europea, delle norme applicate dalla
dell'autorità, insomma. Ma che cosa in particolare? In generale il problema era la necessità di applicare immediatamente, non dopo un trasferimento, il fermo di questi soggetti. Quindi non dovevano essere fermati. Era una questione specifica in questo caso, ma il problema di fondo qui è il fatto che il magistrato abbia ritenuto appunto di non applicare la norma proprio perché l'ha ritenuta in contrarietà alle norme europee. Cioè, questo è il primo punto. Ma le chiedo, dal punto di vista istituzionale, è consentito a un giudice bocciare un decreto? Non ha bocciato un decreto, lo ha disapplicato, è diverso. È possibile, è ben possibile che un magistrato disapplichi una norma se la ritiene contraria alla normativa europea. Ma non è che fa politica così? E questo è diciamo, il centro della questione oggi. No, secondo me non fa politica. Perché? Perché il magistrato interpreta la norma e la disapplica a prescindere dalla parte politica da cui è venuta la norma, no? Quindi di fatto il magistrato ha fatto il suo mestiere in questo senso, che l'abbia fatto bene o che l'abbia fatto male. Non lo può decidere nessuno se non un altro grado di giudizio, tant'è vero che credo il Ministero dell'Interno abbia già proposto ricorso per Cassazione. L'ha preannunciato? O l'ha preannunciato. Il ricorso in un sistema democratico, mi perdoni se mi fermo, se la interrompo, in un sistema democratico appunto perché non ci possano essere derive di qualsiasi natura nelle pronunce della magistratura, è chiaro che esistono più gradi di giudizio proprio per evitare che ci siano storture di qualsiasi natura. In Cassazione in questo caso. Perfetto, però lei dice non fa politica, ma se poi partecipa a un sit-in anche qui, scusi 5 anni prima appare imparziale, perché il magistrato non deve solo essere imparziale, deve apparire imparziale, ce l'hanno ricordato in parecchi. Queste sono invece le famose immagini, ormai ci sono 3 video che girano, ma questo era il primo video in cui si vede chiaramente la magistrata che partecipa a un sit-in dove si fronteggia con la polizia. Sì, questo è anche questo il problema, ripeto. Il magistrato deve essere e apparire imparziale, come bene ha detto precedentemente. Parto però dal presupposto che il magistrato ha diritto anche di esprimere la propria opinione politica al di fuori delle sue funzioni. Nel momento in cui il magistrato ha partecipato come parte attiva ad una manifestazione del genere, se lo ha fatto per questo e che il magistrato lo nega, dice io ero lì per evitare scontri. No? Ma se lo ha fatto avrebbe potuto, secondo me, valutare l'opportunità di astenersi rispetto a quel procedimento, ma tuttavia anche qui il sistema democratico prevede un rimedio, perché il Consiglio Superiore della Magistratura è proprio chiamato a valutare il comportamento del magistrato, no? E so che... E c'è qualche precedente, mi pare, in cui qualcuno ha espresso opinioni e poi... Non ne ho conoscenza. Le posso però fare notare anche un'altra cosa, se mi permette, che di qualche giorno fa un altro provvedimento della stessa sezione del Tribunale di Catania che era conforme a quello dell'Apostolico, quindi questo potrebbe far pensare più a un indirizzo della sezione che a un comportamento, diciamo così, personale, individuale del magistrato. Qui stiamo vedendo un po' le competenze, i limiti di ognuno, ma il governo, abbiamo detto, può impugnare. Certo. Quindi, e può criticare, o non ha il diritto manco di criticare? Ha diritto di criticare, assolutamente sì. Bisogna capire fino a che punto si spinge la critica. Rispetto al filmato qualcuno ha parlato di dossieraggio, per esempio. Il problema serio è quello di capire se esiste ad oggi, come abbiamo visto anche in relazione ad altre compagini governative, uno scontro tra poteri dello Stato. Io la vedo in questo modo. Secondo me è in atto uno scontro tra poteri dello Stato, il che ha portato, per esempio, rispetto al caso Apostolico, che poteva essere tranquillamente risolto ove fossero presenti storture sia in Cassazione che col CSM, no? Ma in questo caso si è creata una situazione per cui la magistratura, attraverso l'Associazione Nazionale Magistrati, ha fatto quadrato.
no? Il governo ha fatto quadrato per conto suo, ci siamo trovati di fronte a due poteri dello Stato che stanno confliggendo tra di loro. Stanno confliggendo, mi scusi, per iniziativa della magistratura o per iniziativa del potere esecutivo? Se partiamo dal presupposto che non era opportuna quella decisione da parte dell'Apostolico, questa è una tesi, è chiaro che è partita da un intervento della magistratura, ma se invece ragioniamo al contrario e diciamo che era legittima quella interpretazione, non nel merito, nel senso, non ho detto che fosse giusta, sto dicendo che era il mestiere del magistrato fare quella, allora a questo punto è partita attraverso una campagna mediatica, tra l'altro neanche in sedi istituzionali. Ecco, a questo proposito il procuratore generale Zuccaro ieri insediandosi a Catania ha detto si può dissentire ma non si può fare sindacato sui giornali perché poi la paghiamo tutti. Cosa vuol dire? E secondo me si riferiva proprio a questo, cioè nel momento in cui si spettacolarizza una situazione che può portare a quello scontro di cui parlavo prima, andiamo verso una china pericolosa, perché se uno dei due poteri prevale, anche soltanto diciamo così nell'immaginario collettivo, no? E a quel punto è possibile che quell'equilibrio che voglio dire ci hanno insegnato essere la base di un sistema democratico possa saltare, e allora lì andiamo verso qualcosa di pericoloso. Il procuratore generale Zuccaro ha detto la dottoressa Apostolico ha fatto il suo dovere. Ma lo ripeto anch'io, ha fatto il suo dovere, che l'abbia fatto bene o che l'abbia fatto male non lo possiamo decidere in televisione, perdonatemi, però lo dirà la Cassazione sia in relazione al contenuto, quindi al merito, e lo dirà il CSM in relazione al comportamento. Quindi questo mi sembrano punti di vista molto chiari, molto equilibrati, se mi posso permettere, avvocato, per capire meglio quello che è capitato. Adesso che cosa potrebbe succedere? Vediamo in campo cosa c'è. C'è questi video, prima era uno, poi sono diventati due, adesso sono tre, e sul primo video, cioè sul fatto che si girassero delle immagini che non andassero a finire negli archivi della Polizia di Stato, ma fossero girati, come in questo caso ha ammesso lui stesso, da un carabiniere per motivi personali, e essere tenuto lì per 5 anni. Su questo un parlamentare, Bonelli dei Verdi, ha fatto un esposto alla Procura di Roma, la quale trasferirà questo fascicolo indubbiamente a Catania, ma poi siccome trattandosi di un giudice di Catania su Catania non può decidere, ci sarà quindi un fascicolo a Messina. Poi si pronuncerà il Consiglio Superiore della Magistratura. C'è un procedimento a tutela. A tutela, e due. Piantedosi conferma la volontà di impugnare. Insomma, la Cassazione ci dirà se quel provvedimento è giusto o no, è corretto. Quindi che no? cosa ci dobbiamo aspettare? Perché alcuni giornali stamani dicono è prevedibile una valanga di ricorsi, cioè che altri magistrati faranno la stessa cosa che ha fatto la dottoressa Apostolico. Immaginiamo se questo non dovesse succedere, no? Cioè se ci fosse una valanga di ricorsi e ci fossero pronunce diverse, si complicherebbe ancora di più la situazione. Io penso che sia opportuno aspettare l'esito del ricorso per Cassazione, non, ripeto, fosse altro perché ormai la Cassazione ha una sorta di nomofilachia, cioè è quasi come se fosse legge una sentenza della Cassazione. Questo dovrebbe poi, a mio avviso, suggerire al legislatore di fare gli opportuni cambiamenti nella normativa per mantenere l'impianto, se lo vuole mantenere, ma ripeto, con quegli aggiustamenti che non lo rendono contrario qualora la Cassazione confermasse l'ipotesi della dottoressa Apostolico. Lei dice un po', il faro è la Cassazione, aspettiamo la Cassazione, questo può servire sia innanzitutto alla tutela dei magistrati che anche alla politica per avvenire. Perché la domanda è questa, come dire, il giudizio della dottoressa Apostolico non ha demolito interamente il decreto sui migranti, è giusto? Il decreto sui migranti è in vigore, ma non l'ha applicato. Nulla vieta che un altro giudice lo applichi in questo momento. E c'è stata una pronuncia nella quale la dottoressa Apostolico ha ritenuto che quell'impianto normativo fosse contrario alla normativa europea, punto.
ma rispetto a quel caso specifico il magistrato non ha il potere di dire, se non la Corte Costituzionale ovviamente, quel provvedimento legislativo, quella legge va bene o non va bene. Lì saremmo diciamo all'eccesso opposto, cioè, ma l'ordinamento un non potere lo prevede. che invade le prerogative dell'altro. Il nostro ordinamento sotto questo aspetto è molto equilibrato. Va bene, ma che ci sia uno scontro tra poteri, non lo dico io, è evidente, ma pensate al fatto che i governi che si sono succeduti nel corso di questi ultimi decenni a colpi di fiducia hanno annullato il potere legislativo, no? E allora, oppure pensate a tutti, nei decenni trascorsi, a tutti quegli interventi della magistratura sulla politica, al contrario, no? È chiaro che ci sia sempre la come dire, volontà di uno dei poteri dello Stato di prevalere sull'altro, fa parte del gioco, a mio avviso. Però ci sono strumenti che poi riequilibrano tutto. Che lo, diciamo, quantomeno che facciano da calmiere rispetto a questa situazione. E allora probabilmente dobbiamo affidarci a quegli strumenti, perché poi, veda, io sono abituato a non andare mai di pancia, no? Andare a discutere di pancia, specialmente quando non si hanno le competenze, io perché non vorrei parlare non volevo parlare nello specifico della sentenza, perché io non ho fatto il processo, io non la conosco. L'avvocato, lei ha visto mai un magistrato che commenta la comparsa di risposta di un avvocato in televisione? Non lo fa. Non lo fa neanche l'avvocato. L'avvocato si presume che quella Questo sentenza significa sia sbagliata, la impugna. Un'automoderazione come senso di responsabilità. Ma certo, facciamo parte di un sistema di giustizia che deve essere equilibrato. E per me è così. Ed è con questo auspicio, spero anch'io, lo spero vivamente. Molto lucido e molto importante, invece significativo, no? Tutt'altro che lavarsene le mani, al contrario, è un appello importante che noi cogliamo e ringraziamo per questo l'avvocato Luigi Maria Vitali, che è segretario nazionale di Azione Forense, che ci ha fatto capire meglio di che cosa stiamo parlando e anche ci ha, come dire, illuminato sulla necessità in un paese come l'Italia, dove ci sono i poteri dipendenti l'uno dall'altro, la necessità di un equilibrio reciproco per non invadere l'uno il campo dell'altro. Grazie, facciamo una breve pausa e adesso poi ci occuperemo di tutt'altro, una bellissima mostra sull'Etna. State con noi, buongiorno Sicilia. Grazie ancora, avvocato. Grazie a voi, buongiorno. C'è un'operazione antimafia che è in corso o è appena conclusa nell'Ennese, sono state arrestate 7 persone dai carabinieri, l'accusa è di associazione ed estorsione aggravata e ci sono tutta una serie di capi d'accusa che riguardano attività imprenditoriali nella valle del Vittaino. Queste 7 persone arrestate sono accusate appunto di estorsioni nei confronti di imprenditori che operavano e operano nella valle del Vittaino. Siamo nell'Ennese appunto e gli arrestati sono 7. Diamo il benvenuto al nostro ospite, che è Federico Rapisarda, è un giovane glorioso fotografo catanese che vive a Roma e che ha recentemente concluso una mostra che ha avuto molto successo. La mostra era a Catania, Isola, e si chiama Etna Spirit. Perché Etna Spirit? Eccola qua, con un logo bellissimo, Yin e Yang, naturalmente qui ci siamo. Esatto. Allora ci spieghi un po'. Etna Spirit è nata 10 anni fa, da quando ho messo piede per la prima volta sull'Etna, e proprio perché sono nato a Catania e sono nato sotto un vulcano, avevo voglia di raccontarla anche al di fuori della Sicilia. Abito a Roma da 24 anni e di conseguenza volevo far conoscere un vulcano che è il vulcano più grande attivo d'Europa, esatto. E tra l'altro quest'anno è il 10° anno che fa parte del patrimonio UNESCO, quindi anche con l'occasione ho voluto... E questo cos'è? Questo è un party però, qui state libando, che fate? Sì, questo è stato il vernissage che abbiamo fatto a Isola, dove ci sono stati un sacco di amici che sono venuti. Noi non c'eravamo, Angelo, ci saremmo divertiti. Tra l'altro abbiamo fatto l'inaugurazione pure a Roma, quindi questa è anche una seconda mostra che abbiamo fatto.
ed è stata un'occasione anche per farmi conoscere qua in Sicilia, perché stando fuori ho avuto modo in questo modo di far conoscere il mio lavoro e quello che faccio come fotografo naturalista. Ecco, che cosa racconta dell'Etna quando l'era? Perché l'Etna è maestoso, ma è anche pericoloso certe volte, è affascinante, ma è anche inquietante, eccetera. Che cosa vogliono dire le sue fotografie? Cosa ci vogliono comunicare? Racconto proprio perché lavorando nel cinema a Roma ho cercato di raccontare l'Etna sotto un aspetto più cinematografico, uno storytelling che racconta dal piano zero fino ai 3375. Guardiamo questa immagine che è veramente favolosa. Sia in eruzione che non, perché l'Etna non è solo quando erutta, è anche quando è calma e ti puoi avvicinare e ti permette appunto di poter avere scenari come questa, che è Etna Zombie, ed è una delle foto per le mie preferite. Questa invece è quella del National Geographic che mi hanno pubblicato, quindi anche questa è stato riprova che l'Etna ti regala delle cose inaspettate e devi starci attento, ma nello stesso tempo puoi rimanere estasiato, perché quando vai sui sommitali è qualcosa di incredibile. Leggo che è il frutto di 10 anni di spedizioni. Sì. Ma cosa è nata prima? La passione per l'Etna o la passione per la foto? Prima la passione per la fotografia, sicuramente, perché a casa mia madre aveva delle macchine fotografiche e con l'occasione le toccavo, ci giocavo. Le manipolava, esatto. come un giocattolo. Quando nel 2013 sono salito sull'Etna, lì c'è stato un amore a prima vista. Tra l'altro 3 anni fa ho trovato un cuore di lava dell'Etna di 4 kg che ho esposto anche alle mostre, e questo è un regalo che mi ha donato l'Etna per farla conoscere. Sì. Fantastico. Tra l'altro è esposto ancora da Isola, quindi... E quest'anno è un anniversario importante, che possiamo anche ricordare, il 10° anniversario dell'ingresso dell'Etna come patrimonio universale dell'UNESCO. L'UNESCO è l'Organizzazione delle Nazioni Unite che promuove istruzione, arte, scienza, cultura. Quando dice l'Etna è roba mia, vuol dire il massimo possibile, no? Esatto. E quindi anche questa cosa mi farebbe piacere farla conoscere all'estero, infatti tramite gli istituti di cultura italiani all'estero abbiamo intenzione di far conoscere Etna Spirit più in largo possibile, proprio perché per 10 anni sono sceso tutti gli anni d'estate per fotografarla principalmente, e adesso dopo questi 10 anni mi piacerebbe andare all'estero insieme a lei e portare l'Etna anche al di fuori, anche in America. Perché vengono tantissimi turisti a visitarla, a scalarla fino a dove si può naturalmente, ma c'ha un'attrazione pazzesca, no? Sì, infatti la quantità di turisti che si vedono ogni anno è incredibile. Per me è bello quando amici miei mi chiamano anche per avere dei consigli o li metto in contatto con le guide vulcanologiche. È molto bello anche avere questo primato a Roma di essere il fotografo dell'Etna, no? Roma come la vivono questa? Rimangono molto colpiti, perché per me magari mi sono un po' abituato anche all'idea di vedere l'Etna, ma quando vengono amici miei da fuori rimangono senza parole e si rendono conto che importanza abbiamo di avere un vulcano che ti permette di poter arrivare fino in cima senza averne paura, oppure a stare a distanza, appunto, quando invece erutta. Con le guide puoi arrivare fino a 3000 metri, è veramente qualcosa. Puoi fare così, guardare e sentire il respiro dell'Etna, che questa è una cosa importante. È fantastico, questo è un privilegio che abbiamo noi da queste parti, ma che naturalmente ha un fascino straordinario per in tutto il mondo. E quindi lei questo progetto di mostra intende estenderlo altrove? È stato a Roma, ma immagino lo porterà anche altrove, no? Esatto, abbiamo voglia di portarlo pure al nord, in modo da coprire il centro, il sud e il nord. Giusto. E dopo questo poter andare all'estero. Infatti la nostra idea è quella di farla diventare più interattiva, cercare con dei ragazzi che si sono uniti al progetto di renderla più un'idea di immersione all'interno del cratere, cercare di fare proprio un cammino fotografico ma che sia anche 3D, quindi con anche le nuove tecnologie riuscire a creare un ambiente Dolby Surround dove tu senti questo boato dell'Etna che ti prende. Ecco qua qualcosa di simile. No, esatto, questa è stata una performance live che abbiamo voluto fare mischiando appunto
il miele insieme alla terra vulcanica dei Sommitali che hanno portato le stesse guide vulcanologiche, e abbiamo fatto una cosa mai fatta prima, di vestire un modello di miele e pietra lavica. Miele e pietra lavica, esatto, in questo binomio. Sì. No, alla fine è una cosa abbastanza... Beh, la gente è affascinata da quello che si vede, mi pare. Sì, anche sperimentare, per me la fotografia è anche quello, non è solo foto, per me abbraccia tutto un mondo, dai video alla performance live, a cercare ogni giorno di utilizzare quello che abbiamo attorno a noi per cercare di fare qualcosa di nuovo, di originale. E ormai sempre di più, diceva, interattiva, ma per esempio qualche idea che lei ci vuole accennare? Un'idea che è uscita fuori è quella di creare una stanza, un cubo, dove tu entri e hai la possibilità di poter calpestare appunto la terra vulcanica, che è un'esperienza da provare, e nello stesso tempo sentire queste vampate di calore che ti arrivano ricreate senza che invece non è vero, problemi. sei in una stanza qualunque, lucida come questo studio. Queste nuove tecnologie che stanno entrando sempre di più nelle nostre vite, cercare di sfruttarle per una cosa bella come la promozione del proprio territorio, per me non c'è cosa di più interessante. Beh, noi non possiamo che fare i complimenti a Federico Grazie. Rapisarda, perché è proprio la prova provata del fatto che quando si ama la propria terra e poi ci si industria, si riesce veramente non solo ad avere successo, ma anche a creare cose sempre nuove, al passo con i tempi, in giro per il mondo, glielo auguro naturalmente, portando le cose più belle che abbiamo nella nostra terra. Grazie ancora, complimenti. Grazie a voi. Ci faccia sapere quando la prossima destinazione di Etna Spirit, non dimenticatela. Adesso noi ci facciamo una, ecco, dopo che questo è per lo spirito, ecco, un momento per lo spirito e adesso un momento invece per la pancia. State con noi, buongiorno Sicilia. Insieme è il momento di salutare Marco Amato che sarà a gustare lì il suo caffè, eccolo qua. Buongiorno Marco, buon caffè. Buongiorno a tutti. Ben arrivato. Oggi di che ci occupiamo? Allora, oggi ci occupiamo di televisione, che è una cosa che amo, adoro la storia della televisione, ma soprattutto indagarne anche la fenomenologia contemporanea. Ed ecco, siamo in un momento di rinascite, di ritorni, di riaggiustamenti di tiro per molte emittenti e molte iniziative. E ho messo sotto i riflettori una coppia assolutamente brillante della televisione, ovvero Luciana Littizzetto e Fabio Fazio. Ah, però, roba grossa, Bravo. Beh sì, due giganti della nostra televisione, grandissimi professionisti, capaci di grandi contenuti, di grande acume critico, la bravura eccezionale della signora Littizzetto, che ha una storia bellissima, da pianista, da attrice di teatro, ha 1000 personaggi che si è inventato, mantenendo sempre una vena comica, ironica, ma colta e assolutamente puntuta dove serve, dicendo anche delle cose molto intelligenti che abbiamo apprezzato tutti tantissimo. Fabio Fazio, che dire, bravissimo conduttore, un golden boy, diciamo, dello chef, assolutamente. Anche lui una carriera inizia da giovanissimo da quelli che è il calcio, fino a condurre quel meraviglioso programma che è Che tempo che fa. La coppia assolutamente sbancato, amatissima da tutto il pubblico italiano e oltre, assolutamente. Ma con la chiusura del programma da parte della vecchia emittente, ridebuttano finalmente sulla 9 con lo stesso programma. Ebbene, mi è parso interessante nucleare la capacità sia dello Scorpione, la signora Littizzetto, sia che la capacità di rinascita. Ecco, gli Scorpioni sono delle arabe fenici, quindi si reinventano sempre, sono capaci di risorgere dalle ceneri in maniera più forte e splendida che mai. Ma sono, come pure il sono signor tutte e due scorpioni? No, l'altro è Sagittario, il susseguente, quindi ottima la collaborazione, perché spiegavo in qualche puntata fa che i segni attigui, dove finisce uno insomma inizia l'altro. Ecco. Il Sagittario è il segno dell'adattamento, è disponibile sempre a colonizzare nuovi territori, a essere pioniere di nuove ed eccitanti avventure. Quindi auguriamo a questa coppia che debutta
diretta col nuovo programma sulla 9, un eccezionale exploit come l'hanno sempre avuto amatissimi e seguitissimi. Debutteranno proprio con una configurazione astrologica di una Venere che sia entra in Vergine e cambia un po' i dettami dello zodiaco, come detto ieri, però si oppone proprio oggi a Saturno, quindi rendendo Vergine, Pesci, Gemelli e Sagittari un pochettino più incerti nei confronti dell'amore. Ecco, vogliono delle certezze, ma dovranno un po' faticare per averle, mentre invece segni zodiacali come Acquario, Bilancia e Ariete si sentono molto più liberi dalla faccenda. Il Leone invece tende a concretizzare in maniera oggettiva, mentre i segni d'acqua, Cancro e Pesci rimangono un po' in sospeso in termini di aspettative e in relazione al lavoro su cui devono lavorare un po' e nella loro vita affettiva che cui devono ricalibrare alcune cose. Ebbene, oggi è il 10 ottobre ed è una giornata anche molto speciale perché oggi è un anno esatto che l'astrologo Marco Amato lavora per Antenna Sicilia. Grazie. Evviva, complimenti, buon caffè, buon anniversario, bellissimo. Vediamo, regaliamogli una bella notizia. Ce l'hai? Ciao Marco. Non ho una bellissima notizia, devo dire. Ciao. La notizia è che le bollette vanno alle stelle, Michele. Le prime stime, tariffe su del 15%, il prezzo del petrolio sale, sfiora i $90 al barile, possibili pesanti ricadute sul costo dell'energia e dei carburanti. Questo, diciamo, è quello che stamattina viene fuori con questo nuovo conflitto, queste nuove tensioni che che arrivano in Medio Oriente. Sì, è panico, guarda, il petrolio brucia, è panico bollette, leggiamo, barile a quota $88, sale anche il gas, ministro Urso, rischi negli approvvigionamenti. Quindi, diciamo che stamattina non stiamo bene. Vabbè, andiamo nel passato, questa è la mia mano che ogni tanto compare. Allora, il 10 ottobre di molti anni fa, in una galassia lontana, com'era? No, non è vero. Nel lontano 732, nei pressi di Poitiers, in Francia, l'esercito di Carlo Martello affronta l'armata dei Mori, l'epica battaglia che si conclude con la vittoria dei Franchi che uccidono il comandante musulmano. Allora facciamo un salto davvero in avanti di tantissimo tempo, arriviamo al 10 ottobre, ma del 1813 nasce, lo state vedendo, Giuseppe Verdi, uno dei compositori più celebri di tutti i tempi. Le sue opere, tra cui c'è l'indimenticabile Va pensiero, hanno segnato la storia della lirica. Altro orgoglio italiano, il 10 ottobre del 1906 Giosuè Carducci, eccolo qua, il celebre poeta, diventa il primo italiano a vincere il premio Nobel per la letteratura. Invece il 10 ottobre del 1920 l'Italia ufficializza l'annessione dei territori austriaci conquistati con la Prima Guerra Mondiale, creando la provincia dell'Alto Adige, Sud Tirolo. E siamo al 1956, 10 ottobre, a Trezzano, Milano, i fratelli Santato sequestrano 96 alunni e 3 maestre chiedendo un riscatto di 200 milioni. Durante il tragico fatto, Sante Zennaro, giovane operaio intervenuto per negoziare con i sequestratori, viene accidentalmente ucciso dalla polizia. Arriviamo al 1970, sempre 10 ottobre, e va in onda per la prima volta Canzonissima, la prima puntata su Rai 1 condotta dai grandi Corrado e Raffaella Carrà. 10 ottobre 85 si spegne a 70 anni Orson Welles, attore, regista americano, eccolo qua, i suoi capolavori, soprattutto Quarto Potere, che è riferito proprio al potere in quel caso era della stampa, e oggi Quarto e Quinto Potere sono stampa, televisione. Hanno rivoluzionato la storia del cinema, ha vinto l'Oscar nel 1971. Orson Welles. Siamo vicini ai nostri tempi, 10 ottobre del 2006, Google acquisisce, vedete questo simbolo, YouTube per $1,6 miliardi. Si conclude così per Google la più importante acquisizione della sua storia. Il 10 ottobre del 63 è morta Edith Piaf, l'usignolo della canzone francese. La Vie en Rose è famosissima, No, je ne regrette rien, sono diventate la colonna sonora della Francia, inni all'amore e alla vita senza rimpianti. E in onore di questa leggendaria artista ascoltiamo Lady Gaga, niente meno,
cimentarsi in questa incredibile interpretazione di Via Rose nel concerto evento per i 90 anni di Tony Bennett. Comunque la Via Rose cantata da Lady Gaga e ciao a Edith Piaf. Buona giornata a tutti, a domani.